Il toro chiamava le sfide. Il toro trotterellava con aria soddisfatta. Era molto grasso perché essendo pigrissimo non usava mai la sua forza. Era anche molto stupido perché essendo pigrissimo non aveva voglia di usare il cervello ma malgrado tutto era più che soddisfatto di sé. Sul limitare della pianura il toro incontrò l'elefante. Raspò in terra con gli zoccoli e gridò forte io sono il toro più bello dal fine cervello tu fai una cosa ma io la fò meglio durante l'inverno o nella calura sfido chiunque senza paura. Che tipo di sfida chiese l'elefante ti sfido a stare ritto sulla testa. L'elefante si inginocchiò sulle zampe anteriori appoggiò la testa per terra agitandosi e sforzandosi di rimanere in quella posizione ma senza riuscirci. Il toro si contorciva dalle risate rise fino a rimanere senza fiato. L'elefante si rialzò e disse beh ora fammi vedere come riesci tu a stare ritto sulla testa. Te l'avrei potuto fare vedere ieri o magari te lo potrò far vedere domani rispose il toro ma oggi so stato troppo a lungo al sole e mi fa male la testa. Non pretenderai che mi metta a testa sei giù se ho un bar di testa no? Scosse le corna e si allontanò. Vicino al pantano incontrò il rinoceronte alzò la testa al cielo e gridò forte io sono il toro più bello dal fine cervello tu fai una cosa io la fò meglio durante l'inverno o nella calura sfido chiunque senza paura qual è la tua sfida? chiese il rinoceronte ti sfido a sartare su tre zampi. Il rinoceronte ripiegò la zampa sinistra e fece un salto che si trasformò in un russolone finendo miseramente nel pantano. Il toro si sbellicava dalle risate rise tanto da farsi dolere le costole. Il rinoceronte si rialzò dal pantano e disse beh ora fammi vedere tu come riesci a saltare su tre zampe. Avrei potuto fartelo vedere ieri e magari potrei fartelo vedere domani rispose il toro ma oggi sono insciampato nell'ortica e mi fanno male le zampe non pretenderai che sarti su tre zampe se mi fanno male no scosse le corna e trotterellò via andò sulla cima della collina ma lì non c'era nessuno tutti temono la mia sfida gridò forte dopo un po' il topolino rosso uscì da un buco puoi sfidare me se vuoi la sciocca risata del toro fu più fragorosa del solito sfidare me che sei più piccolo del mio orecchio non riusciresti mai a stare ritto sulla testa. Invece si dà il caso che ci riesca replicò petulante il topolino e con un salto si mise a capo in giù agitando le zampette. Oh beh fece il toro è facile quando uno non ha mar di testa ma di sicuro non sapresti sartare su tre zampi e invece si dà il caso che ci riesca benissimo replicò ancora il topolino e ripiegò la sampetta destra e saltò su e giù come una pallina di gomma rossa. Oh beh fece ancora il toro non è difficile se le zampe non ti fanno male ma sono sicuro che non potresti non potresti. Cosa? chiese il topo. Il toro non rideva più ora il suo cervellino cercava di pensare in fretta guardò giù e vide sul fianco della collina un enorme albero con dei rami grossi come le braccia di un gigante. Non potresti di sicuro abbattere quell'arbero disse. Il topolino tirò un lungo sospiro è un lavoro troppo pesante per un topolino ma tu che sei un grossissimo toro perché non ci provi? Il cervellino del toro non riuscì a trovare una scusa. Lo caricherò e lo abbatterò dichiarò alla fine facendo scalpitare gli zoccoli prese la rincorsa giù per la collina e caricò l'albero. Bang! Fece la sua testa andando a cozzare contro l'albero. L'albero non si mosse nemmeno. Il toro tornò sulla collina. Naturalmente quello era solo il primo colpo per sradicare le radici spiegò con non curanza. Corse di nuovo giù per la collina contro l'albero. Un'unica foglia cadde a terra lentamente. Il toro barcollando ritornò sulla cima della collina. Oh povero mi mi sento male mi sento proprio male esclamò e cadde sull'erba esausto. Il topolino zampettò silenziosamente sul fianco della collina. I suoi dentini cominciarono a rosicchiare crunch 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 il tronco spesso dell'albero. L'elefante e il rinoceronte andarono a sedersi sulla cima della collina a guardare. I dentini del topolino rosso continuarono a rosicchiare senza sosta. L'albero sospirò e scosse le foglie. I rami si piegavano e scricchiolavano. Crunch crunch crunch. L'albero ondeggiò sul tronco. Quando il sole stava per tramontare e le ombre si allungavano sulla terra, l'albero con un gemito si inclinò verso la collina. Il topo, l'elefante e il rinoceronte si accorsero del pericolo e scapparono. Ma il toro che amava le sfide rimase dove era addormentato profondamente nel crepuscolo. Per un minuto parve che l'albero fosse appeso al cielo. Poi si schiantò con fragore per terra. Nessuno parlò. Nessuno si mosse. Poi le foglie dell'albero caduto tremolarono nuovamente e i rami cominciarono di nuovo a scricchiolare. C'era qualcosa sotto l'albero. Il muso sporco e polveroso e alquanto sorpreso del toro spuntò tra i rami. L'elefante, il rinoceronte e il topolino rosso lo guardarono e risero. Risero fino a rimanere senza fiato. Risero fino a farsi dolere le costole. Ma il toro non rise. La cosa non gli pareva affatto divertente. La cosa non gli pareva affatto.